ma dove cacchio vuole lei porca lotta non No, questi sono malefici, ma fan fuori, ascolta, se sbagli vai giù nel fiume, adesso lo sentiamo Ascolta, se sbagli vai giù dritto, il problema è che scivola, sono scivolosi di bestia, devi appoggiare lì, ma se tocchi la pedivella ti ribalti Anche questo non mi piace Anche quello non mi piace Eh, rischi eh, coppala, poggia la coppa e fermati Bravo, bravo Allora, guardervi la coppa Spurgo anche uscire dal tronco non è bellissima il tronco coppi e poi scendi piano piano di lì non esco c'è chi va giù nel fiume tieni lassù eh ma ti sciappa giù dietro ti scappa via quando ti dico la compagna e va su guarda cosa scappa via qua non scappa via niente è davanti che se l'appoggi ti porta via devi farla più alta io cerco di farla più bassa per avere il dietro già là invece no devi farla qua giusta esatto sbagliato anch'io la no io lo faccio la faccio basso perchè così dico mi si appoggia il dietro e invece appoggi il davanti perchè eschi ma dopo ti scivola via devi farlo per inerzia le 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 cazzo lui la fa bene ma la alzi troppo ma il dietro poi mi scivola l'hai fatta l'hai fatta bene solo che hai alzato troppo il davanti si rompe e mette a posto eh ne facciamo un'altra più lunga sotto quello la vedi? bastardo cazzo è partito qua era carico il culo ce l'aveva ancora sulla moto quando si è appoggiato la moto il peso è fatto no ma se tu sai che salti con la moto non lo fa via si non devi aver paura di saltar via e basta saltala eh saltala via e non lo fa via ti fa male col bastardo lì ma non lo fa via e non lo fa via vedi perchè io sto così perchè cazzo quanti picchi ti fa male e non lo fa via e non lo fa via io provo